attento dietro ciarro dietro dietro la lancia lunga si, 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 come Kaleb, vai, Kaleb, vai a reducir facciamo, facciamo, facciamo in mezzo l'ha preso? si, ha preso dai eh ma non ti ho sentito i cazzi saluti tanto, tanto è uno con una variata di un po' è uno con una variata di un po' mi hai usato uno solo un lente un lente